La quale mia brama solo te. Sei tu ciò che cuore mio brama e voglio adorare te. Da te sol prendo forza, oh Dio, in te sol posso riposare. Sei tu ciò che cuore mio brama e voglio adorare te. Da te sol prendo forza, oh Dio, in te sol posso riposare. Sei tu ciò che cuore mio brama e voglio adorare te. Come cervo ale la quale mia brama solo te. Sei tu ciò che cuore mio brama e voglio adorare te. Da te sol prendo forza, oh Dio, in te sol posso riposare. Sei tu ciò che cuore mio brama e voglio adorare te. Certo beni e benignità saranno su di me tutti i giorni del mio cammino. Certo beni e benignità saranno su di me tutti i giorni del mio
e io sarò nella casa del Re, per sempre abiterò nei palazzi preparati in cielo. Certo beni e benita saranno su di me tutti i giorni del mio cammino. Prendiamo la Bibbia, leggiamo nel libro di Luca 15, dal versetto 11. Disse ancora: un uomo aveva 2 figli. Il più giovane di loro disse al padre, Luca 15, dal versetto 11, disse ancora, un uomo aveva 2 figli. Il più giovane di loro disse al padre, padre, dammi la parte dei beni che mi spetta, ed egli divise fra loro i beni. Di lì a poco il figlio più giovane, messa insieme ogni cosa, partì per un paese lontano e vi sperperò i suoi beni vivendo dissolutamente. Quando ebbe speso tutto, in quel paese venne una gran carestia ed egli cominciò a trovarsi nel bisogno. Allora si mise con uno degli abitanti di quel paese, il quale lo mandò nei suoi campi a pascolare i maiali, ed egli avrebbe voluto sfamarsi con i baccelli che i maiali mangiavano, ma nessuno glieli dava. Allora, rientrato in sé, disse, quanti servi di mio padre hanno pane in abbondanza, e io qui muoio di fame. Io mi alzerò e andrò da mio padre e gli dirò, padre, ho peccato contro il cielo e contro di te. Non sono più degno di essere chiamato tuo figlio. Trattami come uno dei suoi servi. Egli dunque si alzò e tornò da suo padre. Ma mentre egli era ancora lontano, suo padre lo vide e ne ebbe compassione. Corse, gli si gettò al collo, lo baciò e ribaciò. E il figlio gli disse, padre, ho peccato contro il cielo e contro di te. Non sono più degno di essere chiamato tuo figlio. Ma il padre disse a suo figlio, ai suoi servi, presto portate qui la veste più bella e rivestitelo. Mettetele un anello al dito e le calzari ai piedi. Portate fuori il vitello ingrassato, ammassate, mangiamo e facciamo festa. Perché questo mio figlio era morto ed è tornato in vita, era perduto e è stato ritrovato. E si misero a fare gran festa. Inchiniamo i nostri capi. Padre Celeste, ti ringraziamo ancora oggi per il privilegio che abbiamo di stare qui dinanzi a te per ascoltare la tua parola. Padre, l'atmosfera è nelle tue mani, le condizioni sono nelle tue mani, Padre. Lascia che lo Spirito Santo possa portare qualcosa che rallegra la nostra vita e ci dà gioia mentre siamo sul cammino andando avanti, Padre. Ti ringraziamo di tutto, Padre. Lascia i miei fratelli e sorelle nelle tue mani. Sii con ognuno di noi, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Stiamo parlando dell'amnesia e William Branham ci ha spiegato che cosa è l'amnesia spirituale. E Branham ci ha detto che è una malattia che viene per uno shock che si possono avere nelle guerre. E abbiamo scoperto che la più grande battaglia, la più grande guerra che è avvenuta sulla terra non è la prima guerra mondiale, non è la seconda guerra mondiale, non è la guerra dell'Ucraina,
non è la guerra di Iraq, non tutte le guerre che sono state fatte sulla terra fino a qui, ma la più grande battaglia che ha portato lo shock tremendo sulla terra è la battaglia che ha avuto luogo in Eden. E quella battaglia ha creato un trauma, ha creato l'amnesia nel pensiero, nella mente, nello spirito dell'uomo. E quando voi avete questa malattia che è l'amnesia, William Branham dirà e ci ha detto che questa malattia vi porta a non identificare più voi stessi. Non riuscite più a sapere chi siete, non riuscite più a identificarvi nella razza umana, non riuscite a sapere se siete un marito o un padre, non riuscite più a conoscere la vostra vera natura. E quando il nostro fratello Adamo, cioè il nostro padre Adamo, ha ricevuto questo colpo in Eden, che cosa ha procurato questo colpo al nostro fratello Adamo? E ha fatto sì che Adamo ha dimenticato che lui era un figlio di Dio, perché abbiamo scoperto che Satana gli ha venduto un prodotto che lui aveva già. Perché quando Lucifero, tramite il serpente, è venuto in Eden, ha detto a nostra sorella Eva, guarda, io ti insegnerò qualcosa e tu diventerai come Dio. Ma quello che nostra sorella Eva aveva dimenticato, che Eva era già Dio. Perché essere Dio non è che dovete portare una grande luce sulla terra o trasportare tutta la terra su di voi, ma essere Dio è quando voi riuscite a controllare e a dimostrare ogni cosa tramite la parola. E abbiamo visto, leggiamo qualcosa qui nell'opuscolo L'Eden di Satana, paragrafo 59. Vedete un po' che cosa dice. Branham dice che quando Dio aveva creato ogni cosa, che cosa ha fatto Dio? Egli aveva ogni cosa sotto controllo. Dio, quando ha creato ogni cosa, sono nell'opuscolo L'Eden di Satana, dal paragrafo 57. William Branham dice, egli, Dio, aveva ogni cosa sotto controllo e trasferì l'uomo nell'Eden. Sul libero arbitrio morale disse, figlio è tuo. Se voi ricordate, seguitemi bene perché leggeremo un po', voi ricordate che l'uomo è stato creato in Genesi 1, versetto 26. È stato dato a questo uomo che è spirito, perché l'uomo che è stato creato all'immagine di Dio non è l'uomo carne, ma l'uomo che è stato creato all'immagine di Dio è l'uomo spirito, perché Dio è spirito. Dunque il primo uomo che è stato creato è un uomo spirito, è la teofania. E quella teofania, che cosa è successo? Dio l'ha messo in un corpo in Genesi 2, perché in Genesi 2 Dio ha formato l'uomo, ha preso i 16 elementi della terra, ha fatto con la gila, e poi l'uomo di Genesi 1 è stato messo in questo corpo qua, affinché l'uomo di Genesi 1 possa avere contatto con la creazione, possa toccare gli alberi, possa mangiare, possa fare tutto. Ma quando l'uomo era in quello stato in Eden, che cosa è successo? Ora leggiamo il profeta. Che luogo meraviglioso! Dio era così soddisfatto che proprio tornò a riposarsi da tutte le sue opere. Quando Dio ha posto Adamo in Eden con sua moglie, Dio ha detto, ora posso andare a riposarmi. E avevo detto l'altra volta che il riposo di Dio non è che Dio si è comprato un lettino e ha fatto una casetta da qualche parte per andare a riposarsi, no. Dio, il luogo di riposo di Dio l'abbiamo letto nelle 7 epoche. William Branham dice, anche Paolo l'ha detto nella Bibbia, che il luogo di riposo di Dio è l'uomo. Dunque Dio si è riposato in suo figlio Adamo e ha detto, ora posso riposarmi. Che luogo meraviglioso! Dio era così soddisfatto che proprio tornò a riposarsi da tutte le sue opere. Nessuno albero produceva spine e tremboli.
Nessuna bacca veniva da un albero di spine. Ogni cosa era perfetta. Tutti i semi erano perfetti. Ogni cosa era in perfetta condizione. Poi, quando egli andò a riposarsi un poco, il suo nemico si infiltrò con inganno e ne prese il comando. Il suo nemico, Satana, è venuto con inganno e ha preso il comando della terra. Dunque Dio aveva lasciato il comando nelle mani di suo figlio, ma il nemico è venuto e ha preso il comando. Facendo che cosa? Poi quando egli andò a riposarsi un poco, il suo nemico, cioè il nemico di Dio, Satana, si infiltrò con inganno e ne prese il comando, con l'interpretare male il suo programma sui figli. Ha interpretato male il programma di Dio ai figli di Dio. Dio aveva un programma. E quel programma il nemico l'ha interpretato male ai suoi figli. Poi, quando egli andò a riposarsi, il suo nemico si infiltrò con inganno e ne prese il comando, con l'interpretare male il suo programma ai suoi figli. Quando egli mise fiducia in suo figlio, come avete fiducia in vostra figlia, quando la sera esce con un uomo, quando avete fiducia in vostro figlio, quando deve andare con un ragazzo che beve o un ragazzo che fuma. Vedete, egli aveva fiducia in suo figlio. È come un genitore che dice a il suo figlio vuole uscire, ma ha visto i suoi amici che fumano e dice a suo figlio, non andate a fumare, e tu hai fiducia in lui, perché è la fiducia che conta. Dio dovete avere fiducia in voi, e Dio ha fiducia in voi che voi dovete vivere secondo la sua parola. E per questo che la legge non ha funzionato, perché noi non viviamo tramite la legge, ma viviamo tramite la fiducia. Perché allo stesso modo in cui un uomo ha fiducia alla moglie e la moglie ha fiducia nell'uomo, la stessa cosa lo dovete fare con la parola di Dio. Dio ha fiducia in voi, sapendo che voi, anche se vi trovate in inferno, vivrete secondo la sua parola. E oggi siamo in inferno, perché l'inferno è sulla terra. È stata riscaldata quante volte? 7 volte l'inferno riscaldato il fuoco, ma là Daniele non ha avuto problemi nel fuoco, e i suoi amici sono rimasti così, il fuoco, l'inferno ne li ha bruciati. Quando egli mise fiducia, voglio rileggere, poi quando egli andò a riposarsi un poco, il suo nemico si infiltrò con inganno e ne prese il comando, con l'interpretare male il suo programma e i suoi figli. Il programma di Dio è stato interpretato male ai figli di Dio, come oggi. Il programma è male interpretato. Quando egli mise fiducia in suo figlio, come avete fiducia in vostra figlia, quando la sera esce con un uomo, quando avete fiducia in vostro figlio, quando deve andare con un ragazzo che beve o un ragazzo che fuma. Vedete, egli aveva fiducia in suo figlio, che non avrebbe fatto niente di male e avrebbe osservato ogni parola che egli aveva detto. Dio aveva detto a loro, non toccate l'albero della conoscenza del bene e del male, cioè non seguite l'insegnamento del nemico. E che cosa il nemico ha proposto a Eva? Il nemico gli ha detto, guarda, se tu mi dai ascolto, tu diventerai come Dio. Ma quello che Eva, come l'ho sempre detto, Eva era già Dio. Il nemico è venuto a vendergli qualcosa che lei aveva già. E il modo in cui il nemico le ha interpretato non era il modo di Dio di fare le cose. E che il suo figlio aveva fiducia in suo figlio, che non avrebbe fatto niente di male e avrebbe osservato ogni parola che gli aveva detto. Ma il nemico si intrufolò dentro come quel viscido furbastro che porterebbe fuori vostra figlia e si comporterebbe male.
o qualche donna che prenderebbe, uscirebbe con vostro figlio, è la stessa cosa. Vedete, se intrufolò dentro il nemico di Dio, si intrufolò dentro e interpretò male la parola a Eva. E quando la parola fu interpretata male a Eva, allora il shock è venuto in Eden. Prima, Adamo non sapeva che era nudo, perché era coperto della santità, della protezione divina. Ma quando ha ascoltato la falsa interpretazione, la voce di Dio, Adamo ha cominciato a avere paura. Ma prima Adamo non aveva paura. Quando Dio parlava a Adamo, Adamo ascoltava, non aveva paura. Quando avete un figlio o una figlia che comincia a avere paura, nello stesso modo sapete che qualcosa è andato storto nella sua vita. E Adamo ha cominciato a correre. Invece di andare da suo padre per dire: papà, ho sbagliato, ho fatto qualcosa di sbagliato, aiutami, Adamo è andato, ha comprato, si è fatto le foglie di fico e si è coperto la nudità. Ma William Branham dirà: i fogli di fico, cioè la religione, perché i fogli di fico è la religione, è il sistema ecclesiastico. William Branham dirà che i fogli di fico rimarranno così, resisteranno finché non viene il sole. Ma quando viene il sole, che cosa succede? I fogli che cosa? Seccano. E allora la tua nudità sarà... E per questo, quando il sole della giustizia, Malachia 4, è venuta nell'epoca di Laodicea, abbiamo visto che la Chiesa è nuda. Abbiamo visto che la Chiesa, invece di essere il veicolo di Dio, è diventato il veicolo di Satana. E Branham ha detto che quando ho guardato lì, se leggete l'opuscolo l'Eden di Satana, magari riuscirò a leggervelo ora, William Branham dice: la gente sta adorando Satana, pensando di adorare Dio tramite la Chiesa. Perché la Chiesa è diventato il serpente di rame. C'è chi ama la Chiesa più della parola. C'è chi dà più importanza alla Chiesa più della parola. È la parola che è tutto. È la parola che salva. È la parola che è la vita. Voglio leggere qualcosa qui. Paragrafo 80. Sempre nell'Eden di Satana. Dunque, il papà lui aveva dato consigli, aveva dato ai suoi figli. Mi direte: ma se Dio è lì, perché non ha detto a niente? Perché non ha detto a Eva di non ascoltare? Dio parla una volta, Dio vi dà il consiglio. È come tu, l'ho detto l'altra volta, tu dici a tuo figlio: quando usciremo o quando vai fuori, quando uno straniero ti dà una caramella, ti dà qualcosa, tu non lo devi prendere. Se tu sei lì e che uno straniero dà una caramella a tuo figlio, tu non devi dire niente, tu devi aspettarti per vedere se tuo figlio rispetterà quello che tu gli hai detto. Allora realmente è tuo figlio. William Branham dice qui, dice, paragrafo 80, e se il vostro padre vi dicesse, e siete un figlio leale a vostro padre, se voi siete un figlio leale, sto parlando anche ai ragazzi che mi stanno ascoltando, ai nostri figli, se voi siete il figlio leale a vostro padre, se voi siete usciti realmente dai suoi lombi, e se il vostro padre vi dicesse, e siete un figlio leale a vostro padre, ed egli vi dicesse, figlio, non andare a nuotare in quell'acqua là fuori, perché in quell'acqua ci sono alligatori. Alligatori, ci sono i crocodili nell'acqua. Non andare là fuori, perché in quell'acqua, non andare a nuotare nell'acqua, perché là in quell'acqua ci sono degli alligatori. E un tizio replicasse e disse, certamente in un'acqua così bella non c'è alcuno alligatore. Ora a chi darete ascolto? Se siete un figlio genuino, darete ascolto a vostro padre, a vostro papà. Se voi siete un figlio genuino, anche se il nemico vi dimostra in tutti i sensi che la nuova Gerusalemme lo deve costruire Benjamin Netanyahu,
voi direte no. Il mio padre, Malachia 4, tramite il profeta, mi ha detto che la nuova Gerusalemme è la sposa. Mi seguite? Dunque, il figlio leale darà ascolto a suo padre. Dirà amen, non seguirà l'insegnamento del nemico. Non andrà per avere membri di chiesa, non vendere il suo diritto di primogenito per andare ora, vado dai pentecostali, magari riuscirò. Avevo predicato una volta, Salomone, come Branham andava nelle chiese pentecostali, nelle chiese battiste, predicava dappertutto, portava tutti. Sì, è vero, l'ha fatto. Ma quando Salomone è ritornato sul trono nella forma di Roboamo, la cosa cambiò. Perché ora dobbiamo predicare i sigilli. La cosa cambia. Non è più la stessa visione. Se voi siete un figlio leale di vostro padre, Branham, voglio rileggere qui, che i ragazzi ascoltano. E se il vostro padre vi dicesse, e siete un figlio leale a vostro padre, egli vi dicesse, figlio, non andare a nuotare in quell'acqua là fuori, perché in quell'acqua ci sono gli alligatori. E un tizio replicasse, dice, certamente in quell'acqua così bella non c'è alcun alligatore. Ma tuo papà racconta sciocchezze. Ma che cosa ti ha detto? Che cosa racconta tuo padre? Possiamo bere anche un bicchiere di vino, no? Possiamo prendere un po' di vino, no? Si possono tirare un po' di sigaretta? No, il tuo papà ti ha detto che non va bene. A chi darete ascolto? A tuo padre? O al tuo nemico? O al tuo amico? Il tuo amico è più intelligente di tuo papà che ti ha messo là? Dice, e se vostro padre vi dicesse, e siete un figlio leale a vostro padre, ed egli vi dicesse, figlio, non andare a nuotare in quell'acqua là fuori, perché in quell'acqua ci sono degli alligatori. Non andare in quel luogo, non vai in quel luogo, non vai in quella discoteca, non vai in quel posto, perché lì sei sul campo del nemico. No, ma dove è Satana qua? Ma ci sono esseri umani. Vi ricordate della storia di quella ragazza, una ragazza che si chiama Nelly? William Branham, quella ragazza, faceva il concorso di danza, ha vinto tante coppe con il suo compagno, ma un giorno che cosa è successo? Mentre Branham predicava, quella ragazza è entrata a Branham Tabernacolo e si è messo in ginocchio e ha detto, Billy, sono stanca della mia vita di peccato, aiutami. E Branham ha pregato per quella ragazza, ha dato la sua vita a Cristo e è diventata una sorella. E un giorno, passando davanti alla discoteca, dove lei andava a ballare, il nemico gli ha detto, perché non entri là per dare la testimonianza? Vai a dare la testimonianza a quelle persone che sono nella discoteca. Così anche loro crederanno. E quando passava davanti alla discoteca, ho dimenticato una parte. Branham dice che lei ha sentito una musica. E quella musica l'ha attirato perché è la musica che lei ballava prima. E il nemico gli ha detto, ma entra, magari darai testimonianza della tua salvezza a quelle persone. E lei è entrata pensando di dare testimonianza. Ha detto, quando sono entrata, mi sono trovato nelle braccia di un ragazzo e ho cominciato a... Quando mi sono ritrovato, era già nel braccio di un uomo ballando come ballava una volta. E lei è uscita, è venuta a trovare il fratello Branham a casa. Branham ha pregato per lei ed è uscito uno spirito di lei, da lei. E Branham ha detto, sapete dove ha fatto i suoi errori quella ragazza? È andato sul campo del nemico. Non sono tutti sui campi che dovete andare. Se tu sei, insisto su quella citazione qui, e se vostro padre vi dicesse,
e siete un figlio leale a vostro padre. Ed egli vi dicesse, figlio, non andare a nuotare in quell'acqua, là fuori, perché in quell'acqua ci sono alligatori. E un tizio replicasse, dicesse, certamente in quell'acqua così bella non c'è alcun alligatore. Ora a chi darete ascolto? A chi darete ascolto voi, ragazzi di oggi? Ascoltate il vostro padre o ascoltate il vostro nemico? Oh, papà, lui non capisce niente. Ah, non è il suo tempo. Ma il tuo papà ha visto il sole prima di te. Il creatore sa che il nemico verrà. Branham dice, ora a chi darete ascolto? Se siete un figlio genuino, darete ascolto a vostro papà. Quando voi siete fuori da qualche parte e che il vostro amico o un vostro compagno di classe vi dice ma facciamo così, voi dovete dire ma che cosa aveva detto mio padre? Devo fare quello che ha detto il mio amico o quello che ha detto mio padre? Se voi siete realmente figlio di vostro padre, darete ascolto a vostro papà. È un figlio. Paragrafo 81, Eden di Satana. È un figlio o una figlia di Dio, genuini, prendono prima la parola di Dio. Non mi importa cosa, qualunque altra cosa dica su ciò. Loro prendono prima la parola di Dio. C'è veleno nel calice e loro lo credono. Allora, quando Eva e Adamo in Eden non hanno dato ascolto alla parola, questo ha prodotto lo shock. E quel shock è quello che chiamiamo l'amnesia. E ha fatto sì che Adamo ha dimenticato quello che lui era. E Adamo ha cominciato a fuggire davanti al leone. O prima, lui comandava il leone. Lui sposava gli alberi, fermava le tempeste, camminava sulle acque. E l'uomo è diventato tutto così malato. E oggi è l'uomo che cosa ha fatto? Vuole nascondersi nella chiesa. Se posso andare in chiesa risolverò il problema. E Branham dice, e siamo andati in chiesa. Abbiamo pensato che andando in chiesa risolveremo il problema. Ci siamo messi ai fogli di fico. Abbiamo detto, Adamo ha detto, se posso chiamare il sole, come il sole è in alto, magari il sole mi aiuterà a ritornare dove ero prima. Ma il sole non poteva aiutare Adamo, perché il sole è una creazione. È lì che Paolo dice che ora siamo andati dietro ad adorare la creazione, invece di adorare... Cercavamo un modo di ritornare nel luogo dove eravamo prima, dove c'è riposo, e l'uomo non riusciva. E oggi la gente ha detto, se posso andare in chiesa, voglio leggere un po'. Branham dice, paragrafo 22, ed è di Satana. Il Dio di questo mondo oggi, la persona adorata di questo mondo oggi è Satana. E la gente ignora di adorare Satana. Però è Satana che si personifica come la Chiesa. Satana ha preso la forma della Chiesa. Vedete come la Chiesa adorano Satana pensando di adorare Dio tramite la Chiesa. Però questo è il modo in cui Satana l'ha fatto. Oh, voi dite, ma aspetta un minuto, noi predichiamo la parola. È vero, andiamo in chiesa, ci sediamo, ci predicano la parola. Ma quale tipo di parola? Notate che una volta avevo predicato, lo trovate su YouTube, i 3 obiettivi di Nimrod. Nimrod, Branham dice, se Cristo non si rivela a voi,
voi adorerete Nimrod. E oggi la gente predica Nimrod nelle chiese. Quale Gesù predicate? Qual è Gesù che vi predicano? Noi non predichiamo lo stesso Gesù che i pentecostali predicano. Non adoriamo lo stesso Gesù del Vaticano, del Papa. Non adoriamo lo stesso Gesù che predica la Chiesa Battista. Ma noi predichiamo Gesù Cristo, la parola rivelata. William Branham dice, se Gesù viene oggi, egli prenderà la mia forma o la vostra. E il nostro Dio non ci ha detto che lui va da qualche parte. Ha detto, io entro in voi. E in quel giorno voi capirete che io sono nel Padre, il Padre in me, voi in me. Dice, il Dio di questo mondo oggi è l'amnesia che ha portato l'uomo lì. La Chiesa sono le foglie di fico. Il Dio di questo mondo oggi è il sole della giustizia. Quando Cristo è venuto, Malachia 4 che è il sole della giustizia, talmente il sole della giustizia è forte, quando ha toccato, ha messo gli occhi sulle foglie di fico, abbiamo visto che i fogli di fico sono diventati secchi e abbiamo visto quello che è nella Chiesa, abbiamo visto che è Satana che è adorato lì. Il Dio di questo mondo oggi, la persona adorata di questo mondo oggi è Satana. E la gente ignora di adorare Satana, però è Satana che si personifica come la Chiesa. Vedete, come la Chiesa. Adorano Satana pensando di adorare Dio tramite la Chiesa. Però questo è il modo in cui Satana l'ha fatto. Voi dite, ma aspetta un minuto. Noi predichiamo la parola. Tornate qui con il pensiero al mio testo stasera. Satana fu colui che per primo predicò la parola Eva. Ha detto, Dio ha detto. Chi è stato il primo predicatore in mente? È stato Satana. È venuto e ha interpretato male il programma. E Branham dice, vedete, è quell'interpretare male quella parte di scrittura che si applica al giorno. Quando la scrittura che si applica al vostro giorno è interpretata male, è lì che voi state adorando Satana. William Branham ci ha detto che quando voi vedete la Russia, il re del nord che si alza, siamo a Gog e Magog. Oggi tutte le nazioni della terra, voi stessi vedete quello che sta succedendo sulla terra. La NATO, più di 40 paesi sulla terra, con tutti gli armi, si sono messi contro la Russia. Chi ha vinto? Hanno potuto? William Branham dice che la Russia ha più di 20 anni in avanti. Ascoltate bene il fratello Branham. Dice, è l'interpretare male quella parte della scrittura che si applica al giorno. Satana vi farà sapere che tutto quello che fece Gesù andava perfettamente bene. Oggi, se andate nelle chiese Gesù, tutti sono d'accordo. Fin tanto che predicate Gesù di 2000 anni fa, tutti vi diranno bene. Ma quando riportate Gesù oggi e dimostrate che il Gesù di oggi non è la faccia di Galilea, allora i problemi iniziano. Perché Branham ha detto, se egli viene con i chiodi, le cose, i piaghi, sangue, spine, io Branham non lo crederò. Qualsiasi furbacchione può farlo. Vi dirà, quando voi cominciate a interpretare la scrittura che è applicata al vostro giorno, lui vi dirà, no, non è vero. Ma vi dirà quello che ha fatto Gesù è vero. Ma al giorno di Gesù, che cosa i farisei gli hanno detto? Ha detto, noi crediamo in Mosè. Hanno rigettato quando Gesù era venuto. No, noi crediamo in Mosè. Oggi, no, noi non vogliamo Malachia 4. Crediamo in Gesù di 2000 anni fa. Ma hanno dimenticato che è lo stesso Gesù di 2000 anni fa che è venuto oggi, ma nella forma di Malachia 4. È sempre lo stesso Gesù Cristo, ma che cambia forma.
Ma quando è quell'interpretare male quella parte di scrittura che si applica al giorno, lui vi farà sapere che tutto quello che Gesù fece andava perfettamente bene. Vi farà sapere che tutto ciò che fece Mosè andava perfettamente bene. Ma quando prendete le promesse che gli si diedero per questo giorno, allora quella viene applicata a un'altra epoca. E tutto quello che lui deve fare, capite, è portare la gente a credere in ogni modo. Quando voi dite, ma la Odissea è finita, siamo, no fratello, non è ancora finito, no, stiamo aspettando il rapimento, no, il millennium verrà, poi la nuova Gerusalemme, tutto, sempre al futuro, perché l'amnesia, e quel soldato, se voi leggete l'opuscolo Amnesia, William Branham dirà che quel soldato che ha avuto l'amnesia, che cosa l'ha salvato? Le persone inconsapevolmente adorano Satana pensando di adorare Dio. La gente adora Satana pensando di adorare Dio. Quell'inganno della Chiesa di oggi, il figlio di perdizione. Satana è entrato nel sistema ecclesiastico e quel ragazzo che ha avuto, Adamo ha avuto lo shock, e l'unica cosa che può salvare Adamo è che qualcuno deve venire per ricordargli, ma tu non sei cane santo, Adamo. Quel ragazzo, leggiamo un po' qualcosa qui nell'amnesia spirituale. È una predicazione di 64, prendo quell'opuscolo, leggiamo qualcosa lì. Per farvi vedere come quel ragazzo è stato guarito. Non so perché non riesco a trovare questo opuscolo qui. L'amnesia spirituale. Questo uomo, per essere guarito, mentre le portavano, allora ha riconosciuto il suo luogo dove lui era prima. Il padre l'aspettava. E il padre, quando l'ha visto, il padre ha detto: figlio mio, io sapevo che tu dovevi tornare, perché mi hanno detto che tu sei morto, ma so che tu dovresti tornare. E realmente quel ragazzo è tornato a casa. Come il figlio prodigo pure è tornato a casa. Avevo l'opuscolo qui, non riesco a prenderlo. Come il figlio prodigo, quando era lì nei campi, allora la coscienza lui è ritornata. E la coscienza si è ritornata oggi tramite che cosa? Tramite il settimo sigillo che è stato aperto. Abbiamo ricevuto, non è qualcosa che un pastore ti darà, non è qualcosa che un fratello ti darà, ma una rivelazione di cuore a cuore. Possiamo essere seduti nella chiesa, uno lo vede e l'altro non lo vede. E per questo che quando Gesù ha fatto la parabola, ha detto che c'era un uomo che era entrato nella sala delle feste, ma era nudo. E Dio l'ha chiamato amico mio, cioè membro di chiesa. Ci sono quelli là che sono seduti, ma sono membri di chiesa, vengono come membri di chiesa. Ci sono alcuni che vengono come membri di chiesa. Vengono, si siedono, per loro vengono in chiesa per fare qualcosa come membri di chiesa. Non hanno la rivelazione di perché vengono.
Dovete avere la rivelazione di perché voi venite anche la domenica, per sedervi, per ascoltare la parola. Se voi lo fate solo come un'abitudine, allora non sapete manco perché lo state facendo. William Branham direbbe, bene, è una bella cosa venire in chiesa, ma quando venite in chiesa, ora uscite dalla chiesa per arrivare a Cristo. E quell'uomo, quando il figlio prodigo ha avuto la coscienza, lui è ritornata. E la coscienza ritorna sempre ai figli, non è ritornata a tutti. Perché alcuni sono andati. Il figlio ha venduto tutto quello che aveva. Tutta la gloria che Adamo aveva, l'ha venduto per la sapienza. E che cosa ci ha dato l'albero della vita? L'albero della vita ci dà tanto dolori. Allora, e si è trovato nei campi in mezzo ai maiali. Allora un giorno la coscienza gli è ritornata. Ha detto, io mi rialzerò e tornerò da mio padre. Quando è tornato dal padre, il padre non gli ha chiesto, ma tutto quello che, la gloria che aveva detto, perché l'hai perso? Il padre non l'ha rimproverato. Il padre non gli ha detto niente di male. Il padre l'ha abbracciato. Perché William Branham dice sempre nell'Eden di Satana, non siete voi contenti quando il vostro figlio torna la sera, tornato da una battaglia con la ferita, e voi lo fate sedere e lui servite, e voi preparate il pranzo o la cena per vostro figlio? Non è una gioia per un padre servire il suo figlio che è tornato da una battaglia? È una battaglia, una guerra, è un'amnesia, è un shock. E quel ragazzo ha perso tutto e ha ripreso la via per ritornare a casa. Il padre lo aspettava, perché se voi leggete l'amnesia spirituale, quell'uomo ha detto a suo figlio, io so che tu ritornerai. Mi avevano detto che tu sei morto, ma io non ci credevo. Il padre sapeva che il suo figlio tornerà. E il padre ogni sera si metteva sulla strada e guardava finché ha visto il suo figlio che tornava. È andato a incontrarlo, l'ha abbracciato e ha detto toglieteli il vestito, ha detto toglieteli questa natura che lui ha preso nel mondo, l'interpretazione che lui ha preso nel mondo, toglietelo, metteteli un nuovo vestito, la nuova natura, la nuova interpretazione della parola, l'interpretazione dei sigilli. Prendete quella interpretazione ora, mettetele un anello al dito, il sigillo, lo Spirito Santo, bene, e uccidete il vitello grasso. Vi ho detto il vitello grasso che cos'è? È il messaggio dell'ora. Perché quel ragazzo, essendo là fuori in mezzo ai maiali, ha avuto un altro modo, le hanno interpretato male la divinità, le hanno interpretato male il battesimo, gli hanno predicato male la Nuova Gerusalemme, gli hanno predicato male Gog e Magog, gli hanno predicato male il rapimento, gli hanno predicato male l'Amageddon, gli hanno predicato male il millennio, gli hanno predicato anche la scena delle nozze dell'agnello, gli hanno predicato male, perché la gente pensa che andiamo lì sopra per sedersi intorno a un tavolo fisico così, per mangiare, per bere vino. È quello che i fratelli pensano. Ma William Branham dirà, la scena delle nozze è qui che stiamo mangiando la parola. Ecco la scena delle nozze. Leggete i sigilli, il terzo sigillo, è scritto lì nero su bianco. Allora ha detto, uccidete il vitello grasso e che ora dobbiamo sistemare il matrimonio e il divorzio per lui, il battesimo nel nome di Gesù Cristo, dobbiamo ricordargli tutte queste cose qua, la vera interpretazione. Ecco perché i sigilli sono stati aperti, affinché possiamo capire meglio. Ah, i sigilli, siamo ancora in Laodicea. No, il ragazzo, il vitello grasso, non è stato ucciso quando il ragazzo era ancora là nel mondo. No, è venuto a casa. Quando è venuto, hanno aperto il sigillo
e lui poteva capire tutte queste cose qua. È tornato a casa del Padre. I sigilli non sono aperti nelle epoche, ma i sigilli sono aperti quando ormai le epoche della Chiesa e delle denominazioni sono passate. Allora lui poteva vedere, che cos'è il vero amore? Che cos'è la comunione? Che cos'è la divinità? La nuova Gerusalemme? Nella casa di mio padre ci sono molte dimore? Che cosa significa? Ha messo un piede sulla terra, un piede sul mare, ha alzato il libro. Tutte queste cose qua. Che cosa significa il mare? Tutte queste cose qua. Ora, le devono sistemare tutte queste cose qua per questo ragazzo. Perché là ha avuto un shock. Già che egli ha riconosciuto la strada per tornare a casa, il padre lo farà sedere. E Branham dice qui, se riesco a trovare quella citazione qui, ve lo leggerò, dice: poi concludo qui. Branham dice: non volete che vostro figlio, non è un grande giorno, quando vostro figlio può venire a casa e sedersi a tavola, quando torna dal campo di battaglia o qualcos'altro, sfregiato come gli preparate la cena, ammasserete il vitello ingrassato o qualsiasi altra cosa, lo preparerete per lui, e la vostra carne e sangue ed era in voi. Allora non lo conoscevate, ma sapete che c'era. Branham dice: non volete che vostro figlio, non è un grande giorno quando vostro figlio può venire a casa e sedersi a tavola? Quando torna dal campo di battaglia? Non è un grande giorno quando il tuo figlio torna dal campo di battaglia? Quando torna dal campo di battaglia o qualcos'altro, sfregiato con le ferite, come gli preparerete la cena? Ammasserete il vitello grasso e lo preparerete per lui. È quello che il Padre ha fatto per noi. Quando siamo arrivati, siamo tornati a casa, ha ucciso il vitello grasso. La parola è stata rivelata, la liberalità del re. Alla festa del re Assuerus c'era la liberalità, ha detto: ora devo aprire tutti i misteri, la stimolazione della rivelazione. Lo shock dobbiamo toglierlo, non abbiamo più paura, perché la croce ha pagato il prezzo e la linea non è più tramite qualcuno, non c'è più mediazione. William Branham dice: c'è una linea diretta con il Padre. Parlate, quando chiamate un'azienda, la segretaria prende la linea, poi lo passa al direttore. Ma il figlio non passa per la segretaria, chiama direttamente il padre e parla con il padre. Branham lo dice nell'opuscolo, quel giorno al Calvario. C'è una linea diretta. Ora, quando parlate il padre, non è da quel che padre è in voi. Ora abbiamo la rivelazione che il nostro Dio non è là sopra. Branham dice: posso vedere il fratello quando la moglie gli prepara la cena o il pranzo e va al lavoro. Dio sta andando a lavoro. È Dio che esce. Tu stesso non ti riconosci così, ma stiamo togliendo quell'amnesia, perché lo shock è stato tolto. Ora, tramite la parola rivelata. Che Dio vi benedica. Ogni giorno lungo il mio cammino, quale gioia sono nella sua mano. Sì, Gesù è sempre a me vicino, non temo, egli è mio sovrano.
del futuro non sono ansiosa, con suo amore e mi confortano. Nelle prove trovo il riposo, nelle lotte sono vincitore. Sì, Padre, nelle lotte siamo vincitori. Tu alla croce del Calvario hai aperto la via affinché noi non siamo più vagabondi, ma Padre siamo ritornati a casa e sappiamo, Padre, che siamo entrati nel tuo riposo, Padre. È lì che stiamo gioiendo con la liberalità che tu hai fatto oggi, rivelando tutta la parola per noi. Oh Padre, i giorni sono nelle tue mani, aiutaci in questo cammino, nel nome di Gesù Cristo. Amen.